24 novembre 1991. Muore nella sua casa di Londra Freddie Mercury, nome d'arte di Frederick Bulsara. Soltanto il giorno precedente il decesso, il leader dei Queen annuncia al mondo di essere affetto da immunodeficienza acquisita. Nato a Zanzibar il 5 settembre 1946, nel 1970 forma i Queen con Brian May e Roger Taylor, ai quali si aggiunge nel 1971 John Deacon. Con il suo incredibile estro segna in maniera decisiva il rock britannico degli anni 70 e 80, capace di passare dal rock sinfonico alla dance, dalle melodie acustiche all'hard rock più scatenato. Mercury è stato uno dei più grandi cantanti rock inglesi. Fra i suoi successi Bohemian Rhapsody, We Will Rock You, We Are the Champions, Somebody to Love. Della sua diversità non aveva mai fatto mistero, ma Freddie Mercury, vero nome Bulsara, il cantante dal rock duro anche nel look fatto di muscoli e giubbotti, del suo stato di ammalato terminale di AIDS non aveva voluto parlarne per pudore o paura fino a 3 giorni fa, quando la pubblica ammissione «Sono ammalato di AIDS» aveva gettato nello sconforto amici e ammiratori. Morto a 45 anni questa notte per una polmonite acuta, una delle complicazioni più frequenti in questi casi. Col suo gruppo, i Queen, le regine, lo stesso nomignolo che in Inghilterra si dà appunto ai gay, Mercury aveva venduto 80 milioni di dischi. Altrettanto significativo il titolo del suo ultimo successo, The Show Must Go On, lo spettacolo deve continuare.